nel verbale che mi ricordo no. del 10 marzo ha detto: il signor Avola, a bordo della propria autovettura, mi ha invitato a seguirlo con la mia autovettura portandomi nei pressi di via delle Olimpiadi, dove abbiamo imboccato una traversa salente a sinistra di cui sconosco il nome. Continuo, ha detto anche: giunti dinanzi ad una villetta a 2 piani ancora non ultimata, il signor Avola mi ha invitato a occuparmi con i miei operai del completo smantellamento della pavimentazione del piano superiore, lasciando solo le mura perimetrali così come si vedeva al piano sottostante. Quindi sostanzialmente lei, da queste dichiarazioni risulta che fu accompagnato dal signor Avola, che alle 7 del mattina avete avuto questo incontro. Il signor Avola addirittura l'ha invitata a seguirlo e le ha chiesto di fare quest'opera di smantellamento. Lo ricorda oppure no? Sì. Quindi lei c'è stato quella mattina? Però non ci sono salito lì sopra, non sapevo, lui aveva portato fuori, gli ho dato gli operai e poi l'ha seguito lui il lavoro di quello che si doveva fare. Lei quindi conferma che già all'epoca, già nel 1992, la prima volta si era occupato di questa casa? Aveva fatto questo muro, un muro di cinta. Nel 92. Dopo il 92 la prima volta che è stato contattato è per togliere questi pavimenti, è così? Sì, sì. Lei conosce il signor Cannavò Alfio? Sì. E che fa il signor Cannavò Alfio? È un'impresa. Ha un'impresa. Che rapporti c'è tra la sua impresa e quella del signor Cannavò? Nessuno, siccome lui quando a volte non poteva fare qualche piccolo lavoretto, siccome io ho imparato questo lavoro lavorando un paio d'anni con lui, e quando a volte lui non poteva fare qualche piccolo lavoro di cui mi occupo di ristrutturazione, me lo passava a me, tutto qua. Ecco, ora voglio capire, in occasione di questi lavori di smantellamento della casa di via Francesco Mannino Cefali, questa casa qui, lei ha avuto contatti con la ditta Cannavò? No. Cioè è stato solo un giorno. No, quel giorno no. Il signor Fresta Carmelo lavora alle sue dipendenze o alle dipendenze della ditta Cannavò? Ma a volte ha lavorato con me e a qualche volta ha lavorato anche con lui. Per fare questi lavori lei al signor Fresta come l'ha contattato? Quando l'ho contattato? Come e quando l'ha contattato? Io dovevo trovare lui perché si trovava militare in quel periodo. Era militare. Dove è venuto a trovarlo? Ma ci siamo visti vicino al Clipper. Vicino? Al Clipper, dove abita là vicino lui. Mi sto prendendo un caffè lì. Siccome ero in convalescenza, non mi ricordo. Bar dritta. Dove si trova questo bar? Entrando, prima di andare a Canizzaro, a Caruba diciamo, dove non c'è le capolinee del 23. Ecco, ora lei mi deve far capire una cosa. Lei ha contattato il signor Fresta? Noi ci siamo incontrati là. Ci siamo incontrati. Vi siete incontrati dopo che aveva ricevuto l'invito a recarsi in questa casa dal signor Avola o l'aveva già incontrato? L'avevo incontrato prima che lui si trovava. Io ho detto: senti, c'è il signor Avola, che eventualmente gli vuoi fare qualche giorno da lui. Quindi non ho capito. Lei ha detto... Il giorno prima è stato, cioè l'indomani mattina poi lui si è presentato là, dove lui sapeva il punto di riferimento dove la mattina mi fermavo. Cioè lei era stato contattato il giorno prima da... Mi ricordo, sì, il giorno prima l'avevo incontrato, perché sapevo che lui era... Chi aveva incontrato il giorno prima? A Fresta. A Fresta. E che cosa le aveva detto? Io la mattina siamo sempre là, vieni domani mattina eventualmente, cosa mai vai a fare questo lavoro? Quindi perché lei già il giorno prima era stato contattato dal signor Avola, è così? Sì. Se mi ricordo è così. La sede della sua impresa dov'è? La sede della sua impresa dov'è? Non è che l'impresa, faccio piccolo lavoro, io conosco, a me è sempre a casa mia, non c'è, non c'è. Dove?
A mister Bianco io sono di bandiera. E l'attività invece del signor Cannavò Alfio dove ha sede? Ha un'impresa il signor Cannavò? Sì. Dove è la sede di questa impresa? A Canizzaro, mi sembra. A Canizzaro. A Canizzaro dove? Vicino dove c'è il passaggio del livello vecchio. Una volta c'era là gli uffici. A Canizzaro dove c'è il passaggio, Dove c'era una volta la vecchia linea ferroviaria. cioè praticamente, Uscendo all'altra parte del paese. cioè dietro la Lancia, o sto sbagliando? No, si entra a Canizzaro, si passa all'ospedale per uscire andando verso Cicastello. Verso Cicastello. Lei sa che tipo di società è questa del signor Cannavò Alfio? Cannavò Alfio. Ah? Cannavò Alfio. Cioè che tipo di società è? Chi sono i soci di questa società? No. No. Lei conosce il signor D'Agata Marcello? Sì. Come lo conosce? Ma lo andavo a volte al rifornimento, quando vedo il rifornimento, prendevo qualche caffè. Lei sa se il signor D'Agata è interessato a questa società del No, signor Cannavò? Non le risulta? No, non ne so niente io. Quindi lei il signor D'Agata lo conosce soltanto per averlo visto Sì, lo conosco. al... Al rifornimento dell'ACEP. e basta. Da quanto tempo lo conosce? Cinque, 6 anni. E il signor Avola Maurizio da quanto tempo lo conosce? Ma allo stesso tempo io pure. Ricorda le occasioni in cui l'ha incontrato, lo ha conosciuto il signor Avola Maurizio? Ma ci incontravamo là al rifornimento Al rifornimento di chi? dell'ACEP. Dove, Che facevo qualche- dove incontrava anche Marcello D'Agata? Sì. Lei conosce Fresta Salvatore, nato a Catania il 10/8/59 e adesso deceduto? Ah sì. Sì, lo conoscevo. Lo conosceva, Lo conoscevo sempre così di vista. di vista. Lei sa che rapporto, se esiste un rapporto di parentela tra il signor Fresta Carmelo, quello che lavorava, Sì, sì. e il signor Fresta Io Salvatore? sono nipote per me, no. Cioè Fresta Carmelo È il nipote. È il figlio del padre, perché io conoscevo anche il padre di Festa, che lavorava pure con noi a volte. Che adesso è defunto pure lui. Lei sa se il signor Fresta Salvatore è stato mai arrestato? Ah? No. Non le risulta? Presidente, le chiedo scusa, anche se per la verità sono così domande che... Ma il capitolato di prova è diverso. Io ho una nota, tranne che sbaglio, Sì. questa audizione è in riferimento alla sommaria informazione resa in una certa data, il 10 marzo 1993, che ho davanti, e riguarda proprio quello che è stato chiesto per lo smantellamento. Non c'è altro. Va bene, sono tutte le No, circostanze. per la verità, se è stato chiesto già qualcosa in più. Non ho fatto opposizione perché per la verità non mi sembra, ma continuare a indagare non è nel capitolato di prova. Presidente, qui ci stiamo occupando dei lavori di smantellamento della casa di Avola Maurizio, attività effettuata nella immediatezza di un determinato fatto delittuoso che si asserisce avvenuto all'interno di quella casa. Questa attività di smantellamento, cioè dell'omicidio di Leo, tanto per intenderci. Sì, Presidente, qui noi ci stiamo occupando però del reato associativo e verificare come e quando, posto che Avola Maurizio era arrestato
sia stato fatto lo smantellamento della casa. Io credo che sia una circostanza assai utile per verificare il vincolo associativo nei confronti di altre persone che dall'esterno si sono occupate. Lo dicevo, sullo smantellamento mi pare che abbia già Sì, ma siccome guarda caso gli operai o uno degli operai che si è occupato di questa attività è Fresta Carmelo, che è proprio fratello di quel Fresta Salvatore di cui lei, avvocato, chiedeva ieri a Pattarino, e siccome, giusto per l'appunto, Fresta Salvatore è stato imputato in questo procedimento Orsa Maggiore, poi si è dovuto chiedere di non doversi procedere perché è morto, io credo che la circostanza sia assai utile per ricostruire. In relazione allo smantellamento. In relazione allo smantellamento, proprio. D'altra parte, Presidente, sto per completare. Proceda al pubblico ministero. Aspetta un attimo che cambia. Quindi lei sa come è morto Fresta Salvatore? Prego? Come è morto, in malattia, come è morto? Mi sembra una malattia. Quale malattia fosse non lo so. L'ultima domanda, lei ha rapporti di parentela con Rampulla Sebastiano, Rampulla Pietro? Rampulla Sebastiano? E Rampulla Pietro? Rampulla Sebastiano è mio padre, Rampulla Pietro no. Quindi ha soltanto Un nome mio, sì. Mio padre, Rampulla Sebastiano. Senta, signor Rampulla, le specificò esattamente il signor Avola i lavori che dovevano essere eseguiti all'interno per lo smantellamento? Volevo battere tutte le parti, cioè volevo lasciare i muri di fuori. E senta, lei ebbe a dare disposizioni ben precise al Fresta e al Cannavò circa i lavori dovevano Io ho essere portato le persone e poi se l'ha spiegato lui quello che ha fatto. Io non so neanche dove, se l'hanno fatto solo loro o meno. È sicuro che non ebbe a dire né al Fresta né al Cannavò quali tipi di lavoro dovevano essere fatti? E mi ricordo, cioè io ho detto si doveva smantellare, però non so che cosa di lavoro, cioè che si doveva smantellare l'appartamento, che dovevano conoscere i muri esterni. Senta, la durata di questi lavori quanto doveva essere più o meno? Sa quanto ci hanno impiegato? Non lo so. È stato solo il primo giorno, è stato quel giorno stesso che io devo portare, poi la sera mi hanno chiamato. E senta, lei ha verificato o se erano stati comunque ultimati i lavori richiesti? Non ci sono lì sopra, io l'ho portati, io ho detto che dovevano fare queste cose e me ne sono andato. Poi la sera verso le 6 mi hanno chiamato, la polizia mi cercava, questo pure tutto sto fatto. Le 5:30, 6, non mi ricordo. Senta, e il materiale di risulta lei sa che fine ha fatto? No. Ci sono domande? Può andare adesso. Buonasera. Testo successivo. Fresta Carmelo. Dice? Dico, prima della fine dell'udienza delibereremo. Sì, oggi. Presidente, mi scusi. No, non mi sono spiegato bene. Sì. Volevo chiedere sulle richieste che mi ha avanzato, deciderà detta alla fine dell'udienza o settimana prossima? Perché No, non ho alla sentito. fine dell'udienza, avvocato. Anche perché mi pare che non è che sarà morto. Comunque non c'è stata opposizione, se lei deve andare via, le posso anticipare che non essendoci stata opposizione alla sua richiesta istruttoria, questo tipo di
di atti istruttori la Corte sin qui li ha ammessi sempre, quindi non ci dovrebbero essere difficoltà, dico, va. Non mi pare che ci sono ragioni particolari, quindi se si deve allontanare nomina il sostituto e se ne va. Sì, allora saluto tutti, buonasera, dall'avvocato Giorgio Antoci, sul sito processuale, grazie. Il signor Fresse, il nome? per me, Nato? Catania 14-6-73. Risiede a Catania, signor Presidente? Sì. Vuole leggere il giuramento, la formula del giuramento. Consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e nascondere nulla di quanto a mia conoscenza. Ascolti le domande del pubblico ministero, signor Presidente. Signor Fresta, che attività lavorativa svolge? Non capito. Che lavoro fa? Disoccupato? Prima ha mai lavorato? Sì, attualmente lavoravo. Che lavoro faceva? Manuale. Ha lavorato autonomamente oppure a dipendenza di altri? Ho lavorato sempre attualmente, non ho avuto mai un lavoro fisso. Sì, ma dico, ha lavorato autonomamente, cioè per i fatti suoi oppure a dipendenza di qualcheduno? Per i fatti miei. Lei il signor... come si chiama di nome? Il signor Rampulla Salvatore lo conosce? Sì, ci lavoravo attualmente. In che occasioni ha lavorato per il Rampulla, lo ricorda? Che tipo di lavoro ha fatto? Cioè dove ha lavorato per conto del Rampulla? Alcuni lavori, sì. Quando capitava. Il lavoro non l'ho avuto sempre continuo io. Capitava per esempio gli giovavo qualche aiuto e ci andavo io. In che periodo ha lavorato, se lo ricorda, per il Rampulla? 92. Nel 92. Prima di partire militare. Poi quando è partito militare lei? Io sono partito il 13 dicembre 92. 13 dicembre 92. Senta, Cannavò Alfio lo conosce? Sì. Sì. Chi è questo Cannavò Alfio? Lo conosco perché ma è vicino di zona. In che senso vicino di zona? Abita dove abita lei? No, per sentito dire, questo che lavora, sempre nell'edilizia. Lei ha mai lavorato per il signor Cannavò? No. E senta, lei ha mai sentito dire o nominare la ditta San Marco? No. Senta, signor Fresta, quando lei è stato sentito il 10 marzo 93 ebbe a menzionare esattamente, queste sono le sue parole, la ditta San Marco di Cannavò Alfio. Lei sa se c'è relazione fra questa ditta e il Cannavò Alfio? Ditta San Marco, sì. Sì, che so che si chiamava ditta San Marco. Cioè, ma la ditta San Marco di che? È del Cannavò, del signor Cannavò Alfio di cui diceva poc'anzi? Penso di sì. Siccome qui lei lo diceva in termini di certezza, per questo le stavo chiedendo. Mi posso ricordare cose di 3 anni fa. Senta, ma lei il signor Cannavò quando è stata l'ultima volta che l'ha visto, il signor Cannavò Alfio? No, un bel pezzo che non lo vedo, non io lo so dire. Senta, lei sempre sui suoi rapporti lavorativi, in data 10 marzo 93 ha detto: questa mattina mi sono presentato come concordato con la ditta al cantiere della ditta San Marco di Cannavò Alfio. No, non ho detto questo. No, le assicuro che lei ha detto questo anche perché risulta... Io quella mattina mi ero presentato tramite il signor Aula Giuseppe, ero sceso da militare, avevo una convalescenza da 20 giorni.
siccome mi giocavo qualche giornata per lavorare, avevo chiesto al signor Rambulla Salvatore se gli giocavo qualche giorno. Per sentito dire gli giocavo al signor Avola Giuseppe. Io sono andato dal signor Avola Giuseppe e mi aveva detto di fare qualche giorno. Ci sono andato e poi è successo quello che è successo. Cosa è successo? Sono andato a lavorare, mi aveva detto di levare il pavimento solo e basta. Chi gliel'aveva detto questo? Il signor Avola. Il signor Avola. Sì. Ma le disposizioni in merito, diciamo, ai lavori da seguire gliele disse il signor Avola oppure gliele comunicò, gliele impartì il signor Rampulla? No, il signor Avola. E le spiegò le ragioni per le quali doveva essere smantellato il pavimento? Mi aveva detto che si doveva cambiare il pavimento. Ma le spiegò le ragioni, il perché doveva essere cambiato il pavimento? Non lo so, io sono un operaio, a me se mi paga la giornata e mi dice levo quel pavimento io lo tolgo. Dice butta la parete a terra, io la butto, l'importante è che mi paga la giornata, che poi alla fine non sono stato neanche pagato. Senta, quando è stato sempre sentito dalla polizia, lei ha detto il lavoro era stato commissionato da Avola Giuseppe secondo quanto dettomi dal principale per via dell'umidità che vi era sotto il pavimento. Cioè sembrerebbe da questa sua affermazione che le disposizioni o le motivazioni siano state rappresentate dal suo principale. È stato per l'umidità che c'era sotto il pavimento. Non è che mi ma questo ebbe a dirglielo il Rampulla o ebbe a dirglielo il signor Avola? No, questo me l'ha detto il signor Avola, perché il signor Rampulla aveva sentito dire, io ero andato dal signor Rampulla per lavorare. Il signor Rampulla mi aveva detto vai dal signor Avola, che ho sentito dire che io giocavo un ragazzo, e io ci sono andato. Per questo motivo e basta. Poi se mi ricordo se c'era umidità sotto il pavimento non lo so dire. So che si doveva levare, a me mi paga una giornata e io lo tolgo. Tutto qua. Senti una cosa, ma lei si recò da solo? Innanzitutto dove incontrò il signor Rampulla? Signor Rampulla? Vabbè, il signor Rampulla dove lo incontro? Vedendolo passare nei pressi di Canizzaro. Senta, io poc'anzi le avevo letto una parte delle sue dichiarazioni. Questa mattina mi sono presentato come concordato con la ditta al cantiere della ditta San Marco di Cannavò Alfio, amico di Rampulla. È possibile che vi siete incontrati là? Sono amici, non lo so. Non le sto chiedendo questo. È possibile che vi siete incontrati presso la ditta San Marco di Cannavò Alfio? Perché sembrerebbe così dal contenuto di questo verbale. No. Cioè no, non lo ricorda o lo esclude? Non me lo ricordo. E allora, quando ha incontrato il Rampulla, cosa le disse esattamente? Il signor Rampulla mi aveva detto, io avevo detto per lavorare, il signor Rampulla mi ha detto lavoro non ce n'è, però per sentito dire che al signor Tizio gli giocava il signor Avola, gli giocava un ragazzo per lavorare un giorno, 2 giorni. E io ero andato al signor Avola, siccome sono della zona, mi conosceva e mi ha fatto fare questo giorno. Senta, il Rampulla le disse esattamente dove era il posto dove doveva andare? No, me l'ha detto il signor Avola. Chiedo scusa, il signor Avola dove l'ha incontrato poi? Il signor Avola dove l'ho incontrato? A Caruba. Io sono di Caruba e lui è di Caruba. Conoscendo qualche volta qualche favore che l'ho fatto e mi ha fatto lavorare. Lei quando è stato sentito ha detto il Rampulla ha invitato me e il Cannavò Salvatore in via Mannino Cefali, presso l'abitazione davanti alla quale mi avete incontrato, per divellere i pavimenti della cucina e del corridoio. Sì. Cioè, sembrerebbe qui che il Rampulla le specificò... No, Rampulla qui non c'entra niente, perché a me me l'ha detto il signor Avola Giuseppe. Sì, ma qui dice cose completamente diverse rispetto a quelle che ha detto. Allora, come sono andati i fatti? Perché qua sembrerebbe che lei si è incontrato con Rampulla presso la ditta San Marco del signor Cannavò
che arrivato lì il Rampulla ha invitato lei e il signor Cannavò Salvatore a recarvi in via Mannino Cefali, che vi diede disposizione sul lavoro da fare, mentre lei qui ci sta dicendo cose diverse, cioè che in pratica prima si è incontrato col signor Avola perché conosce la zona di Carruba, che poi il signor Avola le ha detto dove doveva recarsi e che tipo di lavoro bisognava eseguire. Insomma, come sono andate? A me il lavoro me l'ha detto il signor Avola di fare, basta. Tutto questo mi ricordo, mi posso ricordare le cose di 3 anni fa. Certo. Senta, e lei come si è recato presso il luogo dove doveva eseguire i lavori? Sono andato con un altro ragazzo, siccome ci voleva un altro ragazzo e ci siamo andati io e un altro ragazzo. E lo scelse lei quest'altro ragazzo? No, Chi lo scelse? penso che l'ha scelto sempre lui stesso, non lo so. E quest'altro ragazzo dove l'hai incontrato? Ci siamo incontrati al lavoro. Dove? In via Mannino, Quindi lei come si è recato in via Mannino Cefali? a piedi. E se era da solo o in compagnia? Ero da solo, poi ci siamo incontrati con questo ragazzo in questo lavoro. Perché potremmo limitarci a tanto. Sì, Presidente. Senta, rispetto al giorno in cui ha avuto, o al momento in cui ha avuto l'incarico, o dal Rampulla o dal signor Avola, Dal signor Avola. non si è compreso bene, quando ha eseguito i lavori? Quando ho eseguito i lavori? Sì. A che ora? Dopo quanto tempo le ha eseguito i lavori? A che ora ha ricevuto l'incarico? Io l'incarico l'ho ricevuto di mattina di levare quel pavimento, io metto le mani alle 7 e levo le mani alle 5 e smetto da lavorare alle 5. Sì. Ho levato quel pavimento e me ne sono andato. Per andarmene già noi Quindi ha avuto l'incarico la mattina e l'ha eseguito subito il lavoro. A che ora Sì. ha finito di lavorare? Ho finito verso le 4, le 3 e mezzo. E il materiale di risulta che fine ha fatto? No, c'erano dei camion e li hanno caricati, non lo so. I camion di chi erano? Non lo so, non li conoscevo. Io sono un operaio giornata, va. Senta, lei ha mai conosciuto un certo Maurizio Avola? No. Mentre il signor Avola che lei... Sì, il padre sì, lo conoscevo. In che senso il padre lo conosceva? Lo conoscevo perché sono sempre di Caruba. Ma perché ha detto il padre? Il padre di chi? Il padre, perché sapevo che si chiamava Maurizio. Chi? Il figlio del signor Avola? Sì, però non conoscevo il figlio. Senta, lei conosce Fresta Salvatore chi è? Festa Salvatore era mio zio. Perché era? È morto? È morto. Non sa come è morto, di cosa è morto? Una malattia. Lui o suo zio? Suo zio. Senta, il suo zio, questo suo zio che è morto, lei sa se ha avuto mai a che fare con la giustizia? Non lo so. Marcello Zancate. Senta una cosa, lei conosce un certo D'Agata Marcello? No. Non l'ha mai sentito nominare? No. Senta, questa ditta San Marco di cui lei ha detto e che non ricordava oggi e che ha indicato come ditta del signor Cannavò Alfio, lei sa se a questa ditta fosse interessato qualcun altro? Ho capito.
lei oggi non ha ricordato che la ditta San Marco era la ditta del signor Cannavò Alfio. Le volevo chiedere, lei sa se a questa ditta fosse interessato anche qualcun altro? Qualcun altro? Sì. Non lo so. Ok. Abbiamo finito, Presidente, il momento. Presidente, abbiamo finito per il momento. Ci sono domande? Può andare, signor Fresta. Grazie. Testa successivo. Ci facciamo il Cannavò? C'è Cannavò? C'è Cannavò? Non c'è Cannavò? Sì. Sì, sì. Capitano D'Antonio. Mi scusi, signor Capitano, si siede. Le sue generalità, per favore, nome, cognome, luogo e data di nascita. Ercole D'Antonio, nato a Lanciano il 5/8/1955. Vuole leggere la formula relativa alla testimonianza? Consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e non a nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza. Sì, il pubblico ministero può procedere. Capitano, lei ha svolto attività di indagine relativamente a Avola Maurizio? Sì, all'inizio subito dopo le dichiarazioni di Ricciardello, quindi all'inizio proprio della Ricciardello chi? Ricciardello il collaboratore, Il collaboratore di giustizia. Le ricorda quando iniziò questa sua attività a seguito delle dichiarazioni del signor Ricciardello? Sì, precisamente il 9 marzo del 93, quando feci il primo sopralluogo nella casa di Avola. Che funzioni svolgeva all'epoca, capitano? Ero funzionario ufficiale addetto in una sezione di polizia giudiziaria della DIA, della Direzione Investigativa Antimafia di Catania. E in quel caso feci il primo sopralluogo, ne feci effettivamente due, uno il 9 e uno il 10. E può dire alla Corte che cosa ha rilevato in occasione del sopralluogo del 9 e che cosa ha rilevato in occasione del sopralluogo del 10? Nel sopralluogo del 9 mi recai con altro personale del centro operativo della DIA di Catania e andammo a fare un sopralluogo dietro espressa richiesta della Procura di Catania. Arrivati all'incirca all'incrocio tra via Olimpiadi, se non vado errato, con viale Mannino Cefali, e notammo, insieme ad altro personale, ripeto, del centro operativo di Catania, notammo che sulla destra, scendendo giù, c'era un campo abbastanza ampio dove addestravano dei cani, probabilmente un tipo di addestramento di cani o per gare o per altro. E continuammo ad andare avanti e ci siamo resi conto che notammo la presenza di Francesco Santapaolo, figlio di Benedetto Santapaolo. Chiedo scusa, capitano, questo esattamente è capitato il 9? Il 9. Cioè dunque voi vi stavate per recare presso... Noi ci stavamo recando presso la casa di Avola per fare un sopralluogo nella casa dove Lei sa per quale ragione, cioè quali erano le ragioni per le quali dovevate recarvi presso la casa dell'Avola? Noi dovevamo fare un ulteriore sopralluogo per vedere se effettivamente lo stato dei luoghi erano rimasti
così come dalla precedente perquisizione e sopralluogo fatto anche dalle altre forze di polizia, e in più per constatare lo stato dei luoghi. E quindi stava dicendo, mentre vi stavate per recare in quella zona? Mentre ci stavamo recando in questa zona, notammo, un mio collaboratore mi fece notare la presenza del figlio di Benedetto Santapaola. Continuammo ad andare avanti e ci accorgemmo che Francesco Santapaola, a bordo di una macchina, precisamente di una Volkswagen Passat, se non sbaglio, targata Catania, non ricordo attualmente il numero di targa, ma credo che dagli atti dovrebbe risultare. Avete accertato a chi si apparteneva quell'autovettura? Sì, risultò appartenente a D'Agata, al nipote del D'Agata Marcello, e precisamente D'Agata Carmelo, se non sbaglio errato, nato nell'anno 1971 circa. E questa macchina ci seguì fino a arrivare quasi all'altezza ci seguì per una trentina di metri circa, una quarantina di metri circa, fin quando noi poi siamo scesi dall'autovettura e poi abbiamo fatto il normale controllo. Senta, il Francesco Santapaola era da solo in quell'occasione o era in compagnia di altri, che lei ricordi? Io ricordo che almeno in quella zona c'erano altre persone anche con altri cani, quindi erano persone con... No, io le chiedevo... A bordo della macchina? A bordo dell'autovettura non posso essere preciso, ma credo che era da solo. Ricorda esattamente quali sono stati i movimenti del signor Francesco Santapaola in quell'occasione? Niente, ci seguì fino a un certo punto, dopodiché... Ecco, fino a che punto vi seguì? Ripeto, dall'incrocio, da quando ci accorgemmo che lui era in zona e che stava salendo in macchina, cioè appena ci vide salì in macchina, fece un tratto di strada dietro di noi, e dopodiché si fermò una trentina di metri fece dietro di noi, 30-40 metri, quando probabilmente si rese conto dove che stavamo andando noi e dove avevamo intenzione di fermarci noi. Si fermò un pochettino prima e fece inversione di marcia. Infatti successivamente, quando finimmo di fare il sopralluogo, trovammo la macchina parcheggiata. Silenzio per favore. Senta una cosa, e voi invece eravate a bordo di che tipo di autovettura? Dunque, noi in quell'occasione non ricordo se avevamo una tipo, non le posso essere preciso, non ricordo se avevamo una tipo o un altro tipo di... Cioè era vettura con colori di istituto o era un'autovettura civetta? No, autovettura sempre con targa di copertura e colori normali. Senta, eventualmente consultando atti a sua firma potrà riscontrare il numero di targa dell'autovettura in questione, della Volkswagen Passat? Col consenso della Corte? La macchina era targata a Catania a 1892.5 e risultata poi successivamente intestata ad Agata Carmelo. Sì. Senta, mentre per quanto riguarda i sopralluoghi, cioè la finalità del suo intervento, cosa avete potuto riscontrare?
che lei ricordi. Il giorno 9 abbiamo potuto riscontrare che all'interno dell'abitazione innanzitutto non abbiamo trovato, abbiamo trovato tutta la pavimentazione intera, non erano stati abbattuti i muri. Faccio questo discorso perché poi successivamente, il giorno successivo, invece abbiamo trovato una situazione completamente diversa. Chiedo scusa capitano, lei può ricordare esattamente la data del primo sopralluogo? Se il Presidente permette, per avere... È 8 la data del primo sopralluogo. No, non facciamo una cosa precisa. Lui ha detto 9 e 10. Poi spendiamo i giorni. Già gliel'ho detto, gliel'ho chiesto. Sto consultando. Lo sto facendo consultare. E il 9 marzo. Chiedo scusa, io ho un suo atto. No, chiedo scusa, correggo, era l'8 marzo. 8 marzo. 8 marzo. Quindi come dato del sopralluogo, capitano... 8 marzo. Il primo sopralluogo è l'8 marzo, il giorno in cui il Santa Paola, e abbiamo trovato completamente intatto diciamo la casa dell'Avola, era l'8 marzo. L'8 marzo, mentre il sopralluogo successivo quando è stato? Magari il giorno successivo, il giorno 9. 9 marzo. Il 9 marzo che cosa avete potuto riscontrare? Abbiamo riscontrato che erano stati completamente asportati, era stato completamente asportato il pavimento del corridoio, della cucina e della camera da letto. Quello del 9 non ce l'abbiamo, sopralluogo. E abbattute credo una o due pareti intermedie che erano all'interno dell'abitazione. Senta, l'abitazione le lo ricorda com'era composta? Dunque, eventualmente capitano col consenso della Corte, sempre consultando atti a sua firma. Se la Corte Può farlo? sì. Dunque era un'abitazione diciamo esternamente fatta ancora a livello grezzo, completamente grezzo e non rifinito. Nella parte sottostante c'era un ripostiglio fatto con mattoni forati e il soffitto era fatto con mattoni forati, mentre le pareti laterali erano in cemento armato. Ed una parete, la parete frontale, era la pietra viva, quindi non... Quanti piani era questa casa, se era più piani chiaramente? Erano, escluso dunque, c'era il seminterrato, un primo piano, un secondo piano e un eventuale, perché ripeto la casa non era terminata, un eventuale attico o piano superiore. Le alterazioni cui le ha detto in quale parte della casa sono state operate? Le alterazioni erano fatte a livello del piano, del primo piano, o se non consideriamo il piano sottostante, quindi, oppure del piano terreno, anche perché c'erano gli scavi laterali dove erano anche posizionate delle fosse biologiche. Abbiamo finito per il momento, Presidente. Controparte? Domande? Avvocato Russo? E l'avvocato Curcurotto, sì. Sì, approfittiamo della pausa per cambiare lo strisce.
Possiamo procedere, sì, avvocato Russo può procedere. Le chiedo scusa, capitano. Io vorrei capire, questo campetto per addestramento cani che lei ricorda, rispetto alla casa, la casa in questione, inutile che le spiego quale, che distanza c'è, quanto è lungo questo terreno dell'addestramento cani? Il campetto, ripeto, è proprio all'inizio della strada. Cominciamo con parlare di via Mannino Cefali, io non la conosco. Quanto è lunga questa strada pressappoco? Sarà lungo circa un 300 metri, 400 metri. Sì. E se non vado errato, credo che alla fine, se ricordo bene, dovrebbe essere anche a strada senza uscita alla fine. L'addestramento cani cos'è? Una sorta di proprietà dove si allevano i cani? No, è completamente all'aperto, né più né meno come un campetto sportivo molto piccolo, per quanto si completamente all'aperto. estende? Per che tratto si estende? È abbastanza piccolo. Tra il limite del Sì, campetto sì. e l'inizio della casa credo che ci siano 100 metri. È sicuro che non sia di più? Può essere circa 170-180 metri? Non lo so, probabilmente non... Senta un po', lei diceva a un certo punto, se ho sentito bene, perché ho cominciato a interessarmi alla sua deposizione quando ha parlato della macchina dell'ufficio, che era una macchina, come posso dire, civetta. Certo. Beh, lei in base a quale constatazione, non dico sensazione perché a noi non ci interessa, la constatazione che l'ha indotta allora nella relazione e oggi a informare la Corte che questa vettura, questa Volkswagen Passat, avesse seguito la vostra vettura, perché ha detto lei, se ho capito bene, per una trentina di metri, peraltro c'è scritto già nella relazione. La macchina dove si trovava? Mi scusi, la macchina, la Passat, dove si trovava? Di fronte al campetto? All'inizio era proprio all'inizio dei campetti. Bene, se abbiamo capito bene, l'inizio del campetto rispetto alla casa di via Mannino Cefali, abbiamo detto, per cercare di venirci incontro, 150, facciamo così? Bene, siccome lei qua scrive, aveva seguito, e l'ho ripetuto peraltro, per circa 30 metri la nostra macchina fino ad accertarsi dove si fermava. Mi scusi, lei era una macchina civetta. Cosa l'ha indotta a ritenere che questa vettura, giusto, vedi caso, seguisse voi e per accertarsi dove vi fermavate? Quale constatazione l'ha indotto a ritenerlo? Ha fatto movimenti particolari, ha fatto giravolte particolari, vi ha seguito piano, si è nascosto, cioè cosa l'ha indotto a ritenere? Posto che fra l'altro solo per 30 metri vi ha seguito. Certo. Mi spieghi perché io non lo capisco. Il problema è molto semplice. Nel momento in cui siamo arrivati e abbiamo notato la presenza di Francesco Santapaola, automaticamente ci siamo un pochettino riguardati per vedere se c'erano o non c'erano movimenti strani in giro, quindi abbiamo rallentato. Perché? Mi scusi, ha detto quando abbiamo visto Francesco Santapaola, perché? C'è la presenza di quel ragazzo in quel campetto. Non era tanto era una questione normale, perché stavamo controllando anche, e infatti successivamente, il giorno successivo, abbiamo anche controllato altre persone, abbiamo notato questa presenza, abbiamo continuato a camminare e il mio autista mi fece notare, dice: guardi che c'è una macchina su cui è salito a bordo, su cui c'è a bordo il Francesco Santapaola che ci segue. Noi abbiamo continuato normalmente, infatti ci siamo fermati. Mi scusi se la interrompo, capitano, io poi perdo il filo. Lei mi stava dicendo, il mio autista mi ha detto c'è una... Mi segnalò. E lei ha veduto che c'era una macchina? Sì, mi segnalò e notai io pure che a bordo c'era. Che faceva la stessa strada, cioè andava nella vostra stessa direzione? Nella stessa nostra direzione. Io dico, ma io infatti le ho chiesto, siccome lo fa per 30 metri, mi chiedo, il fatto che non fosse che andasse nella stessa direzione, ma che fosse volto a seguire voi, cosa glielo ha fatto? Questo era il senso della mia domanda. È una constatazione, è una sensazione, cos'è?
Come constatazione posso dire che arrivato a un certo punto la macchina si fermò e fece inversione di marcia. Capitano, lei intende quello che voglio dire? Certamente. Inteso, la prego, Come? Senza dubbio, è stata una sensazione. È stata una sensazione, senza dubbio. Una sensazione, certamente. Siccome fa 30 metri, mi deve scusare, poi voi vi fermate, se non vado errato, davanti alla casa di Evanino Cefalì. Certamente. Ora, voi redigete una relazione di servizio. E Certo. così mi segua, capitano, perché io veramente stasera voglio capire, e voglio capire una volta per tutte. Voi vedete il figlio di Benedetto Santapaola, Francesco Santapaola. Quanti anni ha questo ragazzo? Aspetta che lo leggiamo, perché è qui? No, qua non c'è scritto. Comunque, io non so se sia il piccolo o il grande. C'è questo ragazzo che sta in un campetto di allevamento per cani, giusto? Certo. Beh, allevamento per cani. Questa cosa già vi induce. Lei poco fa mi ha detto, per la verità avevo controllato anche altre persone. Comunque è il figlio di Benedetto Santapaola, questo vi induce già a pensare, come lei mi ha detto, ad avere la sensazione che vi segua. L'indomani poi fate quell'accertamento che riguarda quei due giovani, o sbaglio? I due giovani che stanno smantellando. Certo. Mi scusi capitano, perché io le cose cerco di intenderle e certe volte, non sempre, mi indigno. Quando fate la relazione, fra questi due fatti, qual è il collegamento che vi ha indotto nella relazione di servizio a constatare, cioè a riferire la sensazione del giorno prima di quel supposto inseguimento o seguimento e l'indomani il discorso dello smantellamento? La relazione... Un attimo. Vabbè, ha giovato così un poco io. Allora, capitano, lei mi ha inteso. Voi fate una relazione, voi fate delle indagini, fate il vostro lavoro, che è un lavoro serio. Qua state indagando su un omicidio. Riscontrate l'attività di qualcuno per controllare che ci siano delle cose. Allora, fate una relazione e nel momento in cui in effetti cercate di capire se è stato smantellato un certo pavimento, che è un'attività importante nella logica di questo episodio, perché io lo conosco. Come lo conoscete? Voi ritenete di dover inserire nella relazione che il giorno prima il figlio di Benedetto Santapaola in un campo di cani per 30 metri si è mosso con la macchina. Lei mi vuole spiegare perché l'ha inserito e che cosa le ha fatto creare che ci fosse l'utilità del collegamento nella relazione? Me lo spieghi. Io comincio a capirlo, ma me lo spieghi lei. Il discorso che è stato inserito, anche perché noi abbiamo riferito su tutti i vari movimenti solo di questa persona, mi deve scusare, solo lei gli ha detto, abbiamo identificato. Noi infatti ci siamo meravigliati in quel caso che c'era una macchina che ci seguiva. No, e arrivato a quel punto abbiamo scusi, fatto. No, scusi, capitano, lei adesso ha detto onestamente a me, è stata una sensazione, Certo. per 30 metri. Una sensazione che poi si è tramutata nella necessità di ritenere, comunque io non ho altro da chiederle, sinceramente. Credo di aver capito a sufficienza. Avvocato Curcuto. Grazie Presidente. Capitano, lei poco fa ha detto che mentre vi recavate a fare il sopralluogo, a un certo punto avete notato il figlio di Benedetto Santapaola, Francesco. Lei lo conosceva? Io lo conoscevo tramite descrizioni e alcune volte le avevo visto perché me l'avevano indicato i miei colleghi e collaboratori, ma c'era il mio collaboratore che era con me che lo conosceva bene. Quindi era pedinato, era sorvegliato nei movimenti, nelle sue azioni di Santapaola? No, assolutamente. E quindi come era conosciuto all'ufficio? Credo che è una cosa normale conoscere le persone, chi fa attività di polizia giudiziaria, credo che conosca bene o male, non tutti, ma la maggior parte delle persone nell'ambito di determinate famiglie si conoscono un pochettino tutti, quindi Silenzio, stia zitto lei. No, lei non deve intervenire in questa fase, non deve intervenire. Lei non deve intervenire in questa fase, Santapaola. Dopo. Che succede da sotto? Proceda, avvocato. Grazie Presidente. Lei sa dire per sé poco la grandezza
le dimensioni di questo campetto di, credo, di addestramento per cani? Come ho detto prima, credo che sia... Scusi, se lo può ripetere. Credo che sia una 60, 50 di metri, anche di meno forse. Ma lungo o largo? 50 metri, 60? Diciamo per lunghezza sarà un pochettino di più, quindi non so di preciso quanti metri quadri saranno 60 per 50, una cosa del genere, insomma. Senta, lei sa per caso dove abita il figlio di Santa Paola? Dove abitava il figlio di Santa Paola in quel periodo? No. Quando lo vede visto vicino al campetto di allevamento e addestramento di cani, per caso ha visto se il Santa Paola Francesco aveva un cane con sé? Se non sbaglio sì, aveva un cane. Grazie, un'altra domanda. Pubblico Ministero? Sì. Capitano, lei più o meno ricorda com'è dislocata, com'è la zona in cui si trova la via Cefali Mannino? Ricordo, anche perché, ripeto, ci sono stato in tutto 2 volte. Ricordo che si accede per una strada non eccessivamente larga, poi c'è questo incrocio, se non sbaglio quello si chiama via Olimpiadi o una cosa del genere, c'è questo incrocio e porta lungo la strada di via Mannino. La via Mannino è una strada chiusa oppure una strada che ha altri collegamenti? Credo che sia una strada chiusa senza nessun altro tipo di collegamento. Senta, il momento in cui avete avvistato il Francesco Santa Paola, comunque quando le fu fatto notare dai suoi collaboratori che era Francesco Santa Paola, quando è stato? Cioè, in quale via vi trovavate? Ci trovavamo già in via Mannino Cefalì. Quanto può essere più o meno lunga questa strada? Credo che abbia già detto circa 300 metri. Mi pare, se ricordo bene. Io non ricordo esattamente. Scusi, mi volevo opporre per un All'incirca motivo. potrebbe essere Scusi. Volevo porre per questo motivo. Io credo che già il pubblico ministero lo ha esaminato su questo punto il capitano. Non credo che debba fare una domanda. Il pubblico ministero aveva fatto domanda sulla lunghezza della via? No, non lo ricordo. Presente. Non ricordo se Il capitano. Scusate, io non ho memorizzato se ricordo che è stato chiesto quanto fosse lunga all'incirca la via, però non ricordo chi l'avesse fatta. Io non l'ho chiesto senza dubbio, ma poi la finalità del mio intervento è ben altra per la ricostruzione. Allora, se c'è opposizione sulla domanda non l'ammetto, se ha già risposto. Il Ministero ha diritto di fare le stesse domande, ci mancherebbe altro. La parte la può reiterare la domanda, è ovvio, l'avevo chiesto io. Facevo osservare che aveva già risposto, non era un'opposizione. Va bene. Siccome aveva già risposto, mi sembrava, non lo so. Va bene, allora procediamo. Dunque, avete avvistato Francesco Santa Paola. In quel momento era a piedi o era in macchina il Francesco Santa Paola? Inizialmente era a piedi, poi salì successivamente in macchina. Quindi ci troviamo più o meno all'ingresso della via Cefali infatti Mannino. Il campetto è proprio all'ingresso, è proprio all'inizio. Il Francesco Santa Paola è lì a piedi. Voi avete già fatto ingresso nella via, no? Sì, appena smontato. Allora, lei ha detto più o meno la casa dell'Avola, cioè quella dove avete fatto il sopralluogo, in che punto si trova della via Cefali Mannino? Cioè a metà, all'inizio, alla fine? Infatti, se non a metà, quasi a metà della strada. Che lei ricordi, in quella strada vi sono molte abitazioni o vi sono abitazioni? Ci sono abitazioni sulla sinistra, ci sono alcune abitazioni sulla sinistra ed altre sulla destra, però rispetto alla casa dell'Avola c'è un piccolo tratto di strada di terreno non costruito. Non costruito, cioè dopo la casa dell'Avola ci sono altre abitazioni. ci sono altre abitazioni. Quindi
Lei poi ha parlato di un momento in cui il Francesco Santapaola ha fatto retromarcia, così? Ha parlato di un momento in cui il Francesco Santapaola ha fatto retromarcia. Ha sentito, avvocato? Sì. Ha parlato o gli è stato riferito dall'autista? Non ho percepito bene. Ah, lui, ho capito. No, sto facendo riferimento al capitano. Dunque, rispetto al momento in cui il Francesco Santapaola ha fatto retromarcia, lei ricorda qual era la vostra posizione? Posso sbagliarmi, ma credo che non eravamo ancora arrivati all'altezza della casa dell'Avola. Rispetto al luogo, cioè all'obiettivo vostro che era la casa dell'Avola, a che distanza approssimativamente il Francesco Santapaola ha fatto retromarcia? Credo che poteva stare una ventina di metri dietro di noi, 30 metri dietro di noi, 20 metri, 30 di noi, non di più. Che ora era più o meno quando avete fatto questo intervento? Non ricordo se era di mattina o di pomeriggio. Credo forse che era di pomeriggio e doveva essere probabilmente nel primo pomeriggio. Primo pomeriggio intorno dalle 16 in poi, insomma. Era sicuramente di giorno, quindi c'era luce, non c'era... Senta, quando avete imboccato via Cefali Mannino, vi erano altre persone o altri mezzi che lei ricordi? Non ricordo se c'erano, credo davanti, prima e dopo, credo che c'erano anche altri mezzi parcheggiati vicino a questo campetto di addestramento cani, perché ripeto, c'erano persone che stavano facendo addestramento. Vicino al campetto. Ora le volevo chiedere, all'altezza della casa di Aula o più avanti, cioè verso la fine della via Cefali Mannino, vi erano altri mezzi? No. Questo che stava osservando la direzione, non aveva una cosa detto. Lei, capitano, ricorda cosa stava facendo il Francesco Santapaola nel momento in cui poi decise di fare retromarcia? Eventualmente consultando atti a sua firma, capitano. Chi è arrivato? Questo è quello che ha detto Ercolano Giuseppe poc'anzi, ma perché non mi fucilate? Ah, non ci fucilate. No, non ci fucilate. Non sarebbe buono, Il discorso è come la relazione, infatti lui continuava a osservare, cioè aveva visto probabilmente, siccome quella zona non c'erano altre autovetture parcheggiate se non la nostra, continuava ad osservare dove noi eravamo dove noi eravamo fermi. Chiedo scusa. Si osservava con una certa insistenza. Senta, lei ha detto parcheggiate. Non c'erano altre autovetture parcheggiate al di fuori delle nostre, ha detto questo poc'anzi. Le vorrei richiedere, consultando gli atti a sua firma, lei ricorda se voi eravate in movimento, se eravate parcheggiati o che altro? No, ripeto, macchine parcheggiate nelle vicinanze non c'erano. No, chiedevo la vostra, cioè voi eravate fermi, eravate già parcheggiati? Sì, eravamo fermi.
Fermi dove esattamente? Eravamo fermi all'altezza proprio della casa di Avola. Dallo stesso lato, diciamo, dove è sita l'abitazione o dal lato opposto? Dallo stesso lato da cui era sito l'abitazione, sul lato destro. Così erano fermi dopo aver camminato? E voi, che le ricordi, eravate in macchina o eravate già scesi alla macchina? Eravamo, nel momento in cui abbiamo visto che l'autovettura che ci seguiva faceva retromarcia, eravamo già scesi dall'autovettura. Ricorda se avevate fatto ingresso nell'abitazione o meno? Eravamo proprio sull'ingresso dell'abitazione, stavamo facendo ingresso dell'abitazione. Da premettere che prima parliamo di abitazione nel terreno, nel cancello. Capitano, mi scusi, lei ha detto che questo campetto per l'allevamento dei cani o l'addestramento dei cani era quasi all'angolo tra la via Mannino Cefali ed un'altra strada. Ho capito bene? Sì. L'autovettura della Volkswagen Passat nero di cui stiamo parlando, originariamente, prima cioè che il Santa Paola salisse a bordo della stessa, dove si trovava parcheggiata? Con precisione non ricordo se era all'inizio, a metà o verso la fine del campetto. Sicuramente nelle prossimità del campetto. Sullo stesso lato, sul lato opposto? No, sempre sul lato destro. Sul lato sinistro non c'erano macchine parcheggiate. Cioè sul lato più vicino al campetto? Certo. Allora. In che direzione era? Andando giù, quindi verso la strada senza uscita. Cioè verso la casa di Avola, Certo. Tanto per intenderci. Quanti metri ha percorso la macchina prima di fare la retromarcia? Cioè dal punto in cui è partita al punto in cui ha fatto retromarcia? Credo che avrà percorso un 40 metri, 30, 40, 50 Quindi ha percorso metri. 40 metri per fare retromarcia. Certo. Lei, in base alle indagini che ha compiuto, ci può dire se analogamente per altri controlli che la DIA, alla quale appartiene lei, o comunque altre forze di polizia, squadra mobile o guardia di finanza, sono state fatte altrettante relazioni per tutti gli altri accertamenti di persone nei paraggi dell'abitazione dell'Avola? E noi il giorno successivo abbiamo controllato altre 2 persone che erano ferme di fronte alla casa dell'Avola. E chi erano questi due? Se non vado errato, uno era Fresta e l'altro non ricordo. E Cannavò Salvatore. Ecco, vorrei capire anche perché forse ho sentito male una osservazione del difensore, non sono sicuro di averla sentita e quindi vorrei capire da lei: la relazione di servizio è stata fatta lo stesso giorno in cui è stato controllato il Santa Paola o è stato fatto il giorno successivo? No, immediatamente è stata fatta la relazione di servizio, come è stata fatta immediatamente la relazione di servizio per il giorno successivo. Lei ricorda se, nell'ambito delle indagini, se lo ricorda, se oltre il Santa Paola, oltre il Fresta e il Cannavò, furono controllate altre persone, sia pure da altre forze di polizia, sulla base delle indagini che voi avete compiuto? Non lo ricordo. Non lo ricordo. Non ho altre domande, Presidente. Una sola, Presidente. Lei ricorda se la razza del cane che stava con Francesco Santapaola fosse una razza di cane particolarmente feroce? Lo ricorda? Se lo ricorda. Ricordo che era un grosso cane. Dall'aspetto lei ha avuto la sensazione che fosse un cane feroce?
un cane di grossa taglia, che poi fosse feroce o meno non posso la sensazione. Non posso dirlo. La ringrazio. Possiamo licenziare il test? Avanti. Signor Capitano, ci può descrivere la strada dove è ubicata la villa di Avola? È come molto larga, stretta? È una strada, credo che sia come carreggiata intorno, una carreggiata normale, quindi non so se siano 7 metri. Insomma, 8 metri, è possibile fare inversione di marcia in questa stradina? Certo, Per la larghezza che è la stradina? certo. Senza dover farla in un'unica volta? È possibile fare un'inversione a in un'unica volta in questa strada? Versione 1 in un'unica strada non lo so, credo che se la macchina è piccola credo che sia possibile E quindi farlo, con una parte sarebbe possibile farlo? Che mi spiego? se non ci sono macchine parcheggiate è probabile anche, sì. Se non ci siano macchine parcheggiate da un lato o dall'altro è anche probabile, non lo so, ma non Va bene, sono valutazioni, questi sono accertamenti tecnici, più rigorosamente vanno sotto non posso. la specie degli accertamenti. Ci dobbiamo accontentare della valutazione approssimativa come oggetto di testimonianza, quindi Lei ha detto che la distanza tra il campetto e la casa dell'Avola quanto era circa? Abbiamo detto che saranno stati circa 150, 160, 170 metri, di preciso non. E dalla casa dell'Avola è visibile il campetto? Come? Dalla casa dell'Avola il campetto è visibile? Credo di sì, perché credo che sul lato destro credo che non ci siano altre abitazioni alte, almeno dal piano superiore credo di sì, anche perché la casa dell'Avola era una abbastanza alta rispetto alla base, probabilmente dal piano superiore senza dubbio. Invece dalla strada no, non è visibile. Cioè da dove voi vi siete fermati è visibile il campetto? Anche perché non è visibile, anche perché c'erano siepi, quindi c'erano siepi alti, anche perché tutto il cappetto da un lato è recintato, quindi non è possibile vederlo Va bene, un'altra domanda, grazie. Può andare, signor Capitano, grazie. Ci sono altri testimoni? Presidente, l'ispettore Leo. Ispettore Leo. Ed è sulle stesse circostanze l'ispettore? E sulle indagini conseguenti alle dichiarazioni di Avola, di Licerdello. Io approfitto di questa pausa per raccomandare al pubblico ministero, intanto può venire l'altro testimone, l'ispettore, raccomandare al pubblico ministero di concentrare i testi che rimangono nella prossima settimana, e questo dico anche se io posso soltanto raccomandare perché non ho poteri di incidere sull'ordine delle prove. Presidente, Dico sin d'ora che se in ottemperanza al mio invito il pubblico ministero concentrerà tutti i testi che gli rimangono nei 3 giorni successivi senza indicarne l'ordine o variando l'ordine e ci saranno opposizioni, dico sin d'ora che io non potrò accogliere. Presidente, già avremmo preparato un ordine dei lavori per l'udienza di mercoledì. Ispettore Saccome. Che però non è un ordine definitivo, cioè nel senso che dovremmo fare delle verifiche per quelli che sono i testi ancora non sentiti, e quindi queste persone saranno sicuramente sentite. Ci facciamo carico di comunicare ai difensori che verranno in cancelleria se ci sono delle variazioni in più, cioè altre persone oltre quelle che sto per indicare. Il mercoledì si sentirà l'imputato di reato connesso Sparacio Luigi. Presidente, per adesso comunichiamo i testi sicuri, il tenente colonnello Saliva e il dottor sicuri nel senso che faremo la citazione per citarli.
tenente colonnello Saliva, il dottor Guido Longo, il dottor Giuseppe Fontanazza, il dottor Raffaello Grassi dello SCODI Roma, il sovrintendente principale Nicola Terrizzi, sempre dello SCODI Roma, l'ispettore Merendino dello SCODI Roma e l'ispettore Rinaldi, che non è venuto neppure stasera, era venuto ieri e non è venuto stasera. Ci riserviamo di fare un elenco integrativo che ovviamente sarà di cui i difensori saranno messi al corrente avvicinando nella nostra segreteria. Sì, ma voglio dire, con questi sono esauriti i testimoni del pubblico ministero. Presidente, credo che... Sto invitando il pubblico ministero a contattare tutte queste persone, tutte quelle che rimangono, e concordare un programma dal quale non si deve deflettere, cioè assicurarsi l'impegno in questi 3 giorni di averli qui, o il mercoledì, o il giovedì, o il venerdì. Questo dovrebbe essere, secondo me, dovrebbe essere il metodo. Il programma di citare 10 persone e poi vediamo se vengono. Chiedo scusa, Presidente, il problema è questo: abbiamo già indicato i testi, dovremmo sentirli nell'ambito della prossima settimana, ma ad esempio per il coimputato Sparacio Luigi vi è un problema di presenza dello stesso Sparacio avanti a altre autorità giudiziarie, ce l'hanno appena comunicato per il mercoledì, quindi noi cerchiamo di fare tutto il possibile, indichiamo anche, oltre allo Sparacio Luigi che dovrebbe essere sentito nell'ambito della prossima settimana, compatibilmente con gli impegni presi già avanti altre autorità giudiziarie, anche il coimputato il reato connesso. Sì, ma a me non interessa la posizione di Sparacio, io sto parlando per tutti gli altri testimoni. Sì, Presidente, che siano pubblici ufficiali. Sì. Cioè di concordare la data tra mercoledì, giovedì e venerdì per tutti quanti, per tutti quelli che rimangono. Presidente, stiamo cercando di farlo. Sparacio si vedrà, quando ne avremo a disposizione si sentirà al limite. E volevamo anche indicare il coimputato, era prima imputato di questo stesso processo, Miceli Antonio, il cui esame chiediamo e dovremmo già chiesto l'esame del Miceli Antonio alla fine dell'esposizione introduttiva, allorché si fece presente la necessità di esaminare tutti i coimputati nel procedimento in questione. Di questo ci occupiamo dopo la discussione del test che abbiamo presente. Allora, ispettore, le sue generalità, per favore, nome, cognome, luogo e data di nascita. Sì, ispettore Leo Antonino, nato a Pagliara 19/6/57. La formula, per favore. Consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e a non nascondere nulla di quanto è mia conoscenza. Il pubblico ministero può procedere. Ispettore, lei dove presta servizio? Attualmente al centro operativo di Catania. Lei si è occupato delle indagini relative al riscontro delle dichiarazioni del collaboratore Licciardello Giuseppe? Sì, mi sono occupato fin quasi dall'inizio, dico fin quasi dall'inizio perché i primi 2 o 3 giorni in cui si sono iniziate le attività di indagine non ho partecipato direttamente, però diciamo così sono stato informato quasi subito dai colleghi della squadra mobile, il dottor Spampinato, sia dal capitano Cristoforo della Guardia Finanza, di tutti gli atti polizia giudiziaria compiuti fino a quel momento, e dal giorno 1-2 marzo del 93 mi sono occupato pure io tutte le indagini. Dall'1 marzo credo, se non ricordo male, perché il 26, 27 e 28 sono stati 2 giorni di indagine, e poi dal 1 marzo credo, o dal 1 marzo al 28 febbraio questo periodo. In merito quindi lei ha letto le dichiarazioni del Licciardello per essere stato delegato a questo tipo di indagini? Sì, sono stato delegato a occuparmi di tutte le indagini, sono stato inserito nel gruppo di lavoro che si occupava di tutte queste indagini, e quando mi è stato detto di occuparmi, il capitano Cristoforo della Finanza e il dottor Spampinato da non ripetere mi hanno informato già delle indagini compiute fino a quel momento e che erano state svolte sotto la direzione della magistratura e che avevano portato già a un sequestro di vario materiale nella casa di via Mannino Cefali di Avola Maurizio,
e al rinvenimento di un cadavere carbonizzato. Ecco, con riferimento al materiale rinvenuto all'interno della casa di Avola Maurizio, cioè questa casa innanzitutto dove è ubicata? È ubicata su una stradina che credo che sia Territorio di San Gregorio, sulla stradina, su una travestina di via delle Olimpiadi che si chiama via Mannino Cefali, credo numero 14 o 16. La casa, come abbiamo accertato dalle successive indagini, era stata comprata dal padre di Avola Maurizio, Avola Carmelo, però era nella disponibilità per tutto il materiale che abbiamo trovato e tutto era nella disponibilità di Avola Maurizio, perché credo giorno 27 sono state effettuate 2 perquisizioni su disposizione della magistratura effettuate dalla Finanza. Nel corso della prima perquisizione nella stanza da letto sono state trovate una pistola, numerosi proiettili, un visore notturno, un puntamento laser credo per armi, 8 milioni in contanti. E poi successivamente a questo ritrovamento la Guardia di Finanza ha avvisato sia la Polizia Scientifica sia la Squadra Mobile, è intervenuta la Squadra Mobile, sempre nel corso della stessa serata. E la Squadra Mobile ha rinvenuto altro materiale, almeno ha rinvenuto un caricabatterie, ha rinvenuto dei altri proiettili, lei ha rinvenuto pure dei fogli, cosa che allora abbiamo ritenuto di un'estrema importanza, perché ha ritenuto pure 4 fogli di un verbale di interrogatorio del collaborante Samperi Severino Claudio, credo che fossero 4 o 5 fogli, ma credo 4, tutti relativi a un verbale dove vi erano vari omisses, e la parte di questo verbale riguardava specificatamente la guerra fra i Santa Paola e Ferrera, ecco. E credo che era firma del dottor Amato. Il verbale? Sì. Lei ha fatto riferimento alla strada, lei ricorda se questa strada è una strada con via di uscita o una strada che prosegue in alto dopo la casa? Dopo la casa, credo, se non ricordo male, procede per un tratto, ma non credo che ci sia via d'uscita, è una strada a vicolo chiuso. La larghezza di questa strada? Ma credo che ci passano quasi 2 macchine, ecco, stando attenti, ci possono passare quasi 2 macchine, se non ricordo male. Lei, in merito alle dichiarazioni del Licciardello, ha fatto verifiche con riguardo a quanto dal Licciardello dichiarato in merito al progetto di attentato nei confronti del figlio di Giuseppe Fava? Cioè, sono state fatte verifiche per accertare effettivamente il giorno, la presenza del Fava, i posti dove si è spostato? Sì, mi ricordo che allora assieme alla dottoressa Monterosso sono stato delegato pure per questa indagine. Abbiamo accertato, perché il Licciardello parlava dell'attentato che doveva compiersi nella via, adesso via Fava, ex via dello stadio, dove ci doveva essere la commemorazione del padre, e poi oppure alla Baia Verde dove era prevista una conferenza. E allora mi ricordo che noi abbiamo fatto tutti gli accertamenti relativamente alle forze di polizia che erano state dislocate in questi 2 luoghi, sia in via dello stadio sia alla Baia Verde, all'hotel Baia Verde, dove avrebbe dovuto tenersi la conferenza. E mi ricordo che abbiamo riscontrato che vi era preposto un servizio, sia un servizio di ordine pubblico abbastanza notevole, sia servizi di scorta di varie personalità che dovevano intervenire. Credo che c'era il sindaco Orlando, Fava stesso ed altri onorevoli, per cui vi era
una notevole quantità di personale che veniva a seguito delle scorte, più il servizio di ordine pubblico era notevolmente rafforzato da parte della Questura di Catania. Lei ricorda se sono stati effettuati dei controlli su tabulati di cellulari in uso al Dileo, in uso al Licerdello e in uso a Barcella Salvatore? Sì, sono stati effettuati, abbiamo richiesto i tabulati, sono stati effettuati dei controlli in tal senso e abbiamo riscontrato che vi erano diversi numeri e diverse volte si erano chiamati, e specificamente il Licerdello allora aveva un telefono intestato a Miglior Alessandro, un telefono cellulare, e abbiamo visto che vi era corrispondenza fra diversi numeri chiamati che gli stessi si chiamavano fra di loro, quindi vi era questa corrispondenza. Per quanto riguarda il Dileo, ricorda in particolare quanto è emerso dall'esame del tabulato relativo al traffico telefonico del Dileo il giorno in cui si ritiene sia stato ucciso? Sì, mi ricordo che l'ultima telefonata da parte del Dileo credo che sia stata fatta il 26 pomeriggio. C'era una telefonata, credo, in uscita, che chiamava la cognata, se non ricordo male. Comunque l'ultima telefonata mi ricordo benissimo che era fatta il primo pomeriggio del 26. Ricorda se quel giorno vi furono contatti telefonici dall'esame di questo tabulato tra il Dileo e Avola, o comunque utenze in uso ad Avola Maurizio? No, non ricordo. Ricordo che ci erano state alcune telefonate, 2 o 3 telefonate, però non... Comunque questi tabulati sono allegati alla vostra CNR? Sì, almeno credo che dovrebbe essere allegata alla CNR, alla nota informativa che abbiamo fatto, o almeno se non i tabulati, i riscontri sugli accertamenti che abbiamo fatto, questi sono allegati alla CNR. Le risulta che nelle vicinanze della casa, di questa casa di Maurizio Avola, o comunque nella disponibilità di Maurizio Avola, siano state controllati in tempi diversi persone che erano nelle vicinanze? Sì, sono state controllate in più occasioni. Un primo controllo è stato effettuato dal dottor Spampinato della pattuglia della squadra mobile lo stesso giorno in cui era stata fatta la perquisizione, perché vi era una lanciatema con 2 persone a bordo nei pressi della casa, probabilmente si apprestavano a fare la perquisizione, e questi sono stati identificati per Dirre e Fresta Salvatore. Il nome del Dirre? Dirre credo Giuseppe, e Fresta Salvatore. E loro sono stati portati in ufficio anche perché risultavano essere pregiudicati e risultavano da accertamenti di polizia già pregressi, risultavano essere amici di Avola Maurizio o comunque in contatto già con Avola Maurizio da riscontri a tabulato CED. E poi nel corso degli accertamenti che abbiamo sviluppato noi la cosa ci è parsa abbastanza strana, anche perché successivamente personale del nostro ufficio ha controllato, credo giorno 9 o giorno 10, nel corso dei vari sopralluoghi che abbiamo fatto, aveva controllato 2 giovani muratori comandati da Avola Carmelo e padre di Avola Maurizio per smantellare la casa, e uno di questi giovani, precisamente Fresta Carmelo, risultava essere, abbiamo svolto gli accertamenti, risultava essere il nipote di Fresta Salvatore.
Credo solo questi 2 controlli che io ricordo sono stati fatti attorno alla casa. Sono stati fatti controlli inerenti la ditta o le ditte che si sono occupate di effettuare lo smantellamento della pavimentazione? Sì, sono state fatte dei controlli, sono stati pure invitati in ufficio, credo siano state sentite a sommare informazioni. Sì, sono stati fatti, adesso non ricordo i termini precisi. Ecco, lei ricorda se sono stati fatti accertamenti in merito alla ditta individuale Cannavò Alfio? Sì, che era quello che era stato, diciamo così, comandato da Avola Carmelo per l'effettuazione dei lavori. Lei ricorda se furono fatti accertamenti per verificare se qualcuno dei personaggi di cui aveva parlato il Licciardello nelle sue dichiarazioni avesse prestato servizio presso la ditta di Cannavò Alfio? Sì, c'era un personaggio, ma non ricordo in questo momento. Mi ricordo che è stato attenzionato particolarmente perché c'era un personaggio che aveva prestato servizio, ma non ricordo chi è. Sono stati effettuati controlli su un arresto di Carbonaro Ernesto? Sì, i controlli sono stati effettuati su Carbonaro Ernesto perché era stata la persona che era scomparsa lo stesso giorno di De Leo Giuseppe, amico di De Leo Giuseppe. Ecco, su un precedente arresto del Carbonaro non ricorda? Presidente, mi scusi, può registrare l'opposizione della difesa? Vorrei sottoporle questo breve argomento. In questo momento stiamo scandagliando dei fatti reato che fanno parte di altro procedimento e per cui vi è contestazione, un fatto noto a tutti. Al momento in cui si pongono queste domande che attengono ad altro processo, non le sembra, Presidente, che in questa determinata maniera stiamo introducendo nel processo associativo il processo relativo ai fatti omicidiari? Si sta dando luogo ad uno scandaglio che attiene più alla prova del fatto omicidiario e non certo alla prova del fatto associativo. Pertanto, Presidente, si vuole registrare la mia opposizione. Presidente, è stato già affrontato il problema e risolto nel senso del rigetto dell'opposizione, cioè che questo scandaglio appartiene a questo processo. Non credo che abbiamo parlato di connessioni inevitabili che ci sono tra i due, quindi procediamo. Quindi non ricorda questa verifica su un precedente arresto di Carbonaro Ernesto? No, non ricordo. Nominativo di Scalia Gaetano le dice qualche cosa sulla base delle indagini? Non le dice? No. Per quanto riguarda Fichera Alfio, sono stati fatti accertamenti sulle attività economiche svolte dal Fichera? Su Fichera Alfio sono state fatte tutta una serie di indagini, anche quelle sulle attività economiche svolte dallo stesso.